Avvocato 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 Solitario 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 Venire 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 Attore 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 Mite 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 Ciao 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 Sembré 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 Ghiglio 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 Avvocato Avvocato Solitario Solitario Venire Venire Attore Mite Mite Ciao Febbre Febbre Un altro Un altro Sembrare Sembrare Ghiglio Ghiglio Impostato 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 Ufficio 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 Sinistra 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 Grande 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 Biblioteca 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 Marcatore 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 Presto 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 Esempio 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 nascondere presidente impostato ufficio sinistra grande grande biblioteca biblioteca marcatore marcatore presto esempio esempio nascondere nascondere presidente presidente scienziato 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 blu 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 rifiuto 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 personaggio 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 posto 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 tom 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 posto riso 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 dentista amico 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 femmino FRITT fritta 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 Scienziato Scienziato Blu Blu Rifiuto Rifiuto Personaggio Posto Posto Tomba Tomba Riso Riso Dentista Dentista Amico Amico Fretta Fretta Ciclo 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 Sopravvivenza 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 Maestro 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 GIOCARE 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 ELETTRICO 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 SERVIZIO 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 CURA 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 SIMPATICO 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 OBIETTIVO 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 Indiano Ciclo Ciclo Sopravvivenza Sopravvivenza Maestro Maestro Giocare Giocare Elettrico Elettrico Servizio Servizio Cura Cura Simpatico Simpatico Obiettivo Obiettivo Indiano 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 Forbici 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 Bisogno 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 Provincolare Domanda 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 Orgoglioso Ape Ape Drago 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 Tavola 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 Museo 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 Forbici Forbici Anche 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 Bisogno BISOGNO MODIFICARE MODIFICARE DOMANDA DOMANDA ORGOLGIOSO ORGOLGIOSO APE APE DRAGO DRAGO TAVOLA TAVOLA MUSEO MUSEO RICCO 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 RICICLARE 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 BUCO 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 DANNO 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 EVENTO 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 ESSERE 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 piangere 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 speciale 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 mossa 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 ricco capo capo riciclare riciclare buco buco danno danno evento evento essere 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 piangere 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 speciale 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 mossa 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 conservare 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 temperatura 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 isola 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 Calendario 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 Tacchino Pianista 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 Già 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 Inventare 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 Altro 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 Conservare Conservare Temperatura Temperatura Isola Isola Radi Calendario Calendario ально Tacchino Pianista Già Inventare Inventare Sopra Sopra Altro Altro Costruire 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 Famoso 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 Biglietto Bianca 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 Credere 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Nelle Nelle vicinanze Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle itinerario banana costruire famoso biglietto bianca bianca vicinanze space shuttle space shuttle itinerario itinerario banana banana semplice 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari i i i i i i ancora nato dipingere passaggio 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 posare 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 taglia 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 alimentazione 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 scuotere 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 semplice semplice uomo d'affari uomo d'affari ancora ancora nato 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 dipingere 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 passaggio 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 posare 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 taglia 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 alimentazione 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 scuotere scuotere classi classe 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 Manifesto Benvenuto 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Mestissa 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 Telescopio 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 Totale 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Scusa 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 Classe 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 Manifesto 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 Benvenuto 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 totale la minestra scusa essere d'accordo giù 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 angelo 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 storico cartolina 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 ciotola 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 a al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori difficile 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 giù giù angelo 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 diligente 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 fresco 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 storico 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 cartolina cartolina ciotola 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 a a costruzione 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 pianeta qui qui giro turistico davanti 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 chiesa chiesa perché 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 pianta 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 debole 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 caldo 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 costruzione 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 pianeta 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 qui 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 giro turistico giro turistico davanti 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 chiesa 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 e e pianta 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 chiesa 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 animale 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 attività commerciale attività commerciale sentire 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 Nuovo, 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 nuovo. Click, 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 mezzo, mezzo, mezzo. Mezzo, programma, programma, punto, punto, permettere, permettere. Rapporto, rapporto. Animale, animale. Attività commerciale. Attività commerciale. Sentire. Sentire. Nuovo. Nuovo. Click. Click. Mezzo. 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 Prestare. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Favola. Favola. Favola Favola Sussurro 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 A partire dal A partire dal A partire dal Introdurre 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 Attività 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE Città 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 Prestare Prestare Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Favola Favola Sussurro Sussurro A partire dal A partire dal Introdurre Introdurre Attività Cartone animato Luci del sole Città Generalmente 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 Bruciare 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 Rilassare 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 Stupefacente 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 Insieme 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 Scenere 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 Strada Strada Avere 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 Cercare Cercare Stusera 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 Bruciare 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 Scegliere Strada Avere Cercare Cercare Stasera Proprietario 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 Combattimento Intelligente Lezione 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 Cerchio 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 Gettare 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 Quartiere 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 Mettere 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 Proprietario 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 Cerchio. Gettare. Gettare. Quartiere. Quartiere. Mettere. Mettere. Internet. Internet. Costoso. Costoso. Sicuro. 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 Mattina. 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 Torta. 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 Tiano. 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 Pieno. Proprio. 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 Maschio. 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 Impressionare. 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 Lungo. lungo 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 spingere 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 sicuro sicuro mattina mattina torta torta pieno pieno proprio proprio maschio maschio rosa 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 spingere spingere suggerire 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 Intelligente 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 Inquinare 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 Pilota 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 Pesseporto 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 Cavallo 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 Madre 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 Inviare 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 Ridere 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 Aquilone Suggerire Suggerire Intelligente Inquinare Inquinare Pilota Pilota Passporto Passporto Cavallo Cavallo Madre Madre Inviare Inviare Ridere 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 Aquilone Aquilone Messaggio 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 Autista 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 Pasto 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 Fortunato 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 Popolare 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 RISPETTO RACCOGLIERE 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 SQUILLARE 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 MENTRE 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 ASTUCCIO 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 MESSAGIO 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 PASTO FORTUNATO FORTUNATO POPULARE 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 RISPETTO RISPETTO RACCOGLIERE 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 ASTUCCIO ASTUCCIO INVITARE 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 FATTO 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 NEGOZIO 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 fumo direttore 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 vero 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 genere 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 futuro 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 natura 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 invitare invitare tigre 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 fumo direttore vero genere genere futuro natura luna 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 immaginare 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 nulla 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 luce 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 luna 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 , luna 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 luci nulla luce luce buio buio corridore scoprire obbedire obbedire solido solido roccia roccia mostrare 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 la neve la neve la neve la neve notte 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 avanti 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 raggiungere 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 Pagare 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 Presto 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 Fa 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 Lontano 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 Preferito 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 Mostrare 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 La neve La neve Notte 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 Avanti Avanti Raggiungere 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 Lontano Preferito Maglietta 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 Pochi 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 Segreto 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 Dramma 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 Friggere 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 Assonnato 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 Cane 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 Bottegaio Bottegaio Consigliare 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 Secchio Secchio Maglietta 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 Pochi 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 Segreto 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 Mal Dramma 볼 mica Un Therefore Le assonnato cane cane bottegaio bottegaio consigliare consigliare secchio morbido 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 fortuna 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 rallegrare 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 salute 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 angolo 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 plastica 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 posta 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 viaggio miele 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 far cadere far cadere far cadere far cadere far cadere far cadere morbido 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 fortuna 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 salute angolo plastica posta posta viaggio miele far cadere far cadere tenere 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 asia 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 artista simbolo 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 grafico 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 caccia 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 bene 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 bello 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 percento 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 comunicare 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 tenere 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 Asia Asia artista artista simbolo simbolo grafico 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 caccia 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 bene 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 Bello? Percento. Percento. Comunicare. Comunicare. Sicurezza. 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 Come? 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 Fratello. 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 Dritto. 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 Povero. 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 Aereo. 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 Perra. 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 Per. Vestito. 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 Strano. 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 Poesia. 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 Sicurezza. Sicurezza. Poesia. Come? Come? Fratello. Fratello. Dritto. Dritto Povero Povero Aereo Aereo Per Per Vestito Strano Poesia Macchina Importa Nuvoloso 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 Nube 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 Coraggioso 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 Informazione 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 Riga Tutti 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 Parco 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 Significare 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 Macchina Macchina Importa Importa Nuvoloso Nuvoloso Nube Nube Coraggioso Coraggioso Informazione Informazione Riga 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 Tutti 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 Parco Parco Significare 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 Ritorno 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 Sito Sito Web Sito Web Sito Web Sito Vendere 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 Opinione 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Vacanza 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Freddo Freddo Ritorno Ritorno Bere Bere Sito web Sito web Forte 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 Vendere Vendere Opinione Opinione A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Vacanza Vacanza Taglio di capelli Taglio di capelli Differenza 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 Dio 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 Eccellente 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 Esame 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 Onesto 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 Fallire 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 Cuore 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 Terra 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 Asciutto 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 Albero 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 Dio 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 Asciutto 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 Albero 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 Scivolare Asciutto Sivolare Scivolare Scivolare Malero Scivolare Scivolare nebbia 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 passato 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 promemoria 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 vincere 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 moglie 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 combattente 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 partire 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 pericoloso pericoloso scivolare scivolare elettronico elettronico nebbia nebbia passato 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 promemoria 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 vincere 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 moglie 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 combattente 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 partire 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 insetto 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 medicina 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 spazio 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 signore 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 chiaro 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 capitale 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 soldato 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 hamburger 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 nome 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 giro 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 приним medicina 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 spazio Spazio Signore Signore Chiaro Chiaro Capitale Capitale Soldato Hamburger Nome Giro Giro Veicolo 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 Ricorda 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 Noi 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 Galleggiante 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 Pianchi Canone Pecola Pecola Poca Pecola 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 straniero giallo giallo io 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 ambiente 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 orecchio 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 veicolo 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 ricorda ricorda noi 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 galleggiante galleggiante che cola che cola che cola straniero straniero giallo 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 io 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 ambiente ambiente orecchio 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 scorta tredici tredici scienza scienza violento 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 sapone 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 volontario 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 impiegato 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 diventare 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 appena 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 nebbioso nebbioso scorta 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 tredici tredici di scienza scienza Violento Sapone Volontario Impiegato Impiegato Diventare Diventare Appena Appena Rumore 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 I soldi I soldi I soldi Banca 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 Programmatore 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 Ingegnare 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 Durante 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 Ventoso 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 Parate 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 Sottrarre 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 Nevoso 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 Rumore Rumore I soldi I soldi Banca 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 Programmatore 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 Ingegnere Ingegnere Durante durante ventoso parete parete sottrarre nevoso principale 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 regina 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 rettangolo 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 o soleggiato o soleggiato o soleggiato o soleggiato palla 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 sciare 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 salutare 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 dimenticare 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 luminosa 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 vedere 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 luminosa Atli principale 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 urbana regina regina rettangolo rettangolo soleggiato soleggiato palla palla sciare sciare salutare salutare dimenticare luminosa luminosa vedere vedere coda coda accadere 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 senza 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 incontro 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 giocattolo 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 importante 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 lento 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 ascolta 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 ragionare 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 perdere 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 coda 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 accadere accadere senza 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 incontro incontro giocattolo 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 importante importante lento lento ascolta lento non ascoltare e la raccoltare www. croo ed in fe Cucinare Cucinare Divertente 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 Catturare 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 Grazie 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 Metà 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 Mercato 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 Veloce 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 Gamba Gamba Nessuno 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 E E Cucinare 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 Divertente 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 Catturare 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 veloce gamba nessuno e e traffico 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 serrovia serrovia ferrovia nel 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 marrone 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 cielo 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 ordine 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 perdere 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 classico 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 tu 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 cameriere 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 traffico traffico ferrovia ferrovia nel nel marrone marrone cielo cielo ordine ordine perdere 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 classico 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 tu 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 cameriere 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 ragazzo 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 uo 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 i uo machケ uo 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 Qualche volta. Lieto. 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 Salvare. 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 Studia. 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 Piovoso. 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 Ragazzo. Ragazzo. Bloccare. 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 Uovo. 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 Centro commerciale. Centro commerciale. Qualche volta. Qualche volta. Lieto. Lieto. Salvare. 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 Su. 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 Mice. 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 Elemosinare. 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 saltare lato lato come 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 collegare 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 casco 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 fuoco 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 mais elemosinare elemosinare saltare saltare lato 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 come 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 collegare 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 casco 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 fuoco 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 Grazie a tutti